Per continuare a pregare con cuore consapevole. Mostra il bello che possiamo fare per accogliere in noi da parte di Dio. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della
sei qual sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Bella, tu sei qual sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Gesù, che hai detto? Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Quando preghiamo al denaro e non a te. Quando non riusciamo a leggere la nostra vita alla luce della tua Respiro fino a quando nato da Maria Vergine, crocifisso e risorto, presente in questo santo sacramento, e fa che attinga da questa sorgente di ogni grazia frutti di salvezza eterna per Cristo nostro Signore. Amen. Dio sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù del
Santissimo Sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo per benedetta la Gran Madre di Dio Maria Santissima. Benedetta la sua Santa e Immacolata Concezione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetto il nome di Maria Vergine Madre. Benedetto San Giuseppe suo castissimo sposo. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Abbiamo così concluso la nostra celebrazione, abbiamo portato la Madonna dentro le nostre case. Noi non abbiamo visto niente, ben poco, ma lei ha visto quasi seduti sulle banchine e neanche se ne sono accorti. Ha visto gli ammalati nel letto che purtroppo, poverini, non hanno potuto accorgersi. A lei affidiamo tutto, perché nella sua maternità ci dia una mano a rendere il nostro mondo buono e con meno sofferenza. La celebrazione è finita, nel nome del Signore di Gesù e di Maria Santissima sua Madre, andiamo in pace. Ci mette il dito davvero.